provando il microfono boom con la lampada che ha la ventola. Vediamo se funziona. Pare di sì, sembra di sì, sembra di sì. Wow, wow. Sembra di sì. Quindi adesso, signorina, si faccia più là. Adesso c'è la lampada con la ventola e si sente. Io con le orecchie lo sento. Però devo vedere se si sentirà anche quando la spengo. Adesso è accesa, facciamo 10 secondi così. Adesso la spengo, la lampada con la ventola. L'ho spenta, facciamo 10 secondi così, vedi come cambia, è forte, sono 60 watt. C'è anche l'ombrello comunque, Uno, silenzio. Così sapremo la differenza. Con un microfono boom comunque, vedete? Ce l'ho qui, è lui. Quindi il microfono sta così, dovrebbe stare così, ma non riesco a risolvere. Comunque io gli sto proprio vicino. E poi anche se lo alzi un po', che intervisti qualcuno, va meglio così. Ad ogni modo, la lampada si trova a un'altezza di 2 metri e a una diagonale di 2 metri, quindi è un 2,30 m, 2,40 m di diagonale. Adesso è spenta la lampada, l'accendo di nuovo, sopra si sente una TV, ma adesso è accesa e sto di nuovo silenzioso per vedere se si sente il fruscio che fa col boom. Non lo so, con le orecchie lo sento, però il boom è direzionale, il microfono boom, prende più che altro quello che gli arriva da qui, da qua, si spera. Se può servire a qualcuno, è accesa adesso la ventola della lampada. Adesso la vado a spengere di nuovo. Spenta, Adesso l'ho spenta. Se vi fa piacere quello che ho fatto come tutorial, iscrivetevi e guardatelo tutto, così acquisisco anche minuti che mi servono per avere le 4000 ore l'anno. Grazie, ciao!